Sto ritentando. Siamo. Ci siamo, sì, però non riesco ad invitarti. Eccolo qua. Ciao Andrea, come Oddio, ci stai? siamo, guarda, ciao. Abbastanza bene, ciao, com'è? Come stai te? Sì, però non ti sento. Vediamo così. Mi senti? Sì, sì, assolutamente sì, Es- io ti sento molto bene, ti il sento. problema adesso è mio perché mi sa che ho messo, ho messo l'auricolare e non ho messo, cioè dovrei mettere l'auricolare. Vabbè, mi senti lo stesso? Certamente, io ti sento bene. Sì, e ho dimenticato l'auricolare perché ho messo il microfono, vabbè, per concentrarmi sulle domande da farti, ho dimenticato la... vabbè, lascia perdere. Allora, come va? Lì c'è il sole. No, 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 ha piovuto. Ah, no, perché Credo che in qui ha tutta piovuto. Italia sta piovendo, Però vedo insomma. la stanza luminosissima. Si chiamano lampadine, Thomas Edison, diciamo nella seconda metà dell'Ottocento l'ha inventate, quindi insomma No, vabbè, è ma una cosa che abbiamo grosso modo in tutte le case. no, però di solito ho visto altri tuoi video, non era così luminosa la stanza. Ah no, non lo so, non lo so, sarà l'estate, sarà, credo. No, L'arrivo dell'estate. sono molto contenta di vederti, sono contentissima. Allora, volevamo un po' cominciare con le domande, cominciamo un po' a parlare della tua attività anche di storico. Tu sei laureato in storia contemporanea a Pisa, sei editore da più di 30 anni, ripetiamo, di Tra le righe, e hai curato diversi saggi, diverse opere storiche anche e soprattutto del Novecento italiano, metà Novecento, a partire da metà del secolo scorso, dagli anni 50-60. Ecco, vorrei prima di tutto capire come è nato il desiderio della tua attività, prima di tutto come storico e poi come editore. No, vabbè, io sono nato come bibliotecario documentarista moltissimi anni fa. Ho lavorato per la Regione Toscana in diverse biblioteche, quindi poi mi sono avvicinato al mondo del libro in quella maniera. Poi ho fatto a Siena il giornalista, sempre cronaca bianca, mi occupavo per un quotidiano a Siena dei libri e poi sono diventato io editore, quindi poi praticamente da moltissimi anni mi occupo di libri e prevalentemente poi tra le righe ci occupiamo, come dicevi bene, di storia del Novecento o comunque di storie. Ecco, quello che ci piace a noi è, oltre alla saggistica, alla memorialistica, eccetera, anche il romanzo o comunque la narrazione che ha al suo interno una storia. Benissimo. A parte la tua attività, io volevo un po' inquadrare, ecco, la tua aura di cultore della storia, oltre che di editore. Quindi ti volevo fare delle domande che mi sono sorte e che comunque volevo farti da un po' di tempo, del tipo, secondo te, tu che sei anche un editore, non solo uno storico, il più grande romanzo storico scritto in Italia, qual è al momento? Ma il più grande, no, è difficile dirlo, nel senso che abbiamo avuto tantissimi autori che si sono cimentati in quell'opera lì. A Andrea, pensarci, ascolta, solo un piacere, voglio prendere perché non credo che tu mi senta bene. Prendo un attimo l'auricolare e lo metto, un attimo solo. Però no, ma intanto io puoi... ti sento benissimo. No, io non sento, non sento, non si sentirà. Intanto Ah, puoi parlare anche a chi ci sta vedendo, perché devo prendere un attimo certo, l'auricolare. certo. Aspetta un attimo. Sì, il romanzo storico, perlomeno quello che secondo me potrebbe essere più identificato come tale, in realtà lo è e non lo è, soltanto in parte, è la storia di Elsa Morante. Quello è veramente un libro che aiuta a capire un periodo storico, aiuta a capire un periodo storico italiano,
ed è un'opera che ci permette, attraverso uno stile di narrativa molto, molto accattivante, molto bello, come appunto diceva Elsa Morante, ci aiuta a capire cosa significa scrivere storia, perché poi in realtà scrivere storia implica un esercizio particolare, ovvero quello di saperla manipolare la storia. Io parlo di chi si occupa di narrativa, quindi saperla manipolare, quindi chi scrive storia, e quindi penso che so a Simoni, a Strucul, a Eraldo Baldini, ce ne sono tanti oggi in Italia che hanno scritto e scrivono libri di storia, Umberto Eco, Ecco. insomma, ecco, ma ce ne sono tantissimi. Ecco, però tutti questi autori hanno una grandissima preparazione dietro, alle spalle. Quindi sono studiosi, sono persone che conoscono perfettamente la materia, che vanno poi a toccare, a plasmare, e quindi quando vanno a fare fiction, ambientandola in un periodo storico ben definito, ecco, sanno dove mettere le mani. Sì, mi è piaciuto che hai citato anche Elsa Morante, perché Eh, tra le donne spesso non si fa riferimento a lei col romanzo storico. Anche ho letto alcune critiche. Qua fa caldo comunque, non so da te, ma qua fa un caldo tremendo. Ho aperto tutte le finestre e non riesco a trovare che auricolare. Vabbè. Invece vogliamo parlare un po' del romanzo storico all'estero. Secondo te, ma qual guarda, basta è dire uno dei riferimenti maggiori del romanzo storico all'estero? vabbè, vabbè, ma basta dire Dan Brown per rendersi conto di cosa stanno facendo Mm. all'estero, cioè nel senso, all'estero sono operazioni di fiction molto, molto libere, libertine anche, e quindi ci sono libri, mentre per esempio in Italia abbiamo dei narratori che ti raccontano il Medioevo, ti raccontano le crociate, ti raccontano Roma, o la storia comunque, e sanno dove mettere le mani e lo fanno bene. All'estero, facciamo un esempio, Dan Brown fa una narrativa storica, ma il 90% di quello che scrive sono fandonie. Il problema è che poi sono in tanti quelli che gli vanno dietro, però ecco, quello è un modello americano. Se voi guardate anche molta memorialistica, o perlomeno spacciata per tale, che viene trasmessa in tante trasmissioni, in tanti canali televisivi, soprattutto quelli legati a Sky, ci sono tantissime trasmissioni dove si parla di storia, dove raccontano storia, dove cercano di fare storia. In realtà poi a volte ti fermi e dici, mio Dio, cosa è successo? Insomma, ci sono degli errori spesso gravissimi, terribili. Sì, infatti. Ecco, però a loro poi fondamentalmente piace, vanno avanti su quello, però ecco, diciamo all'estero sono, a parte gli inglesi, ma diciamo all'estero, sono un po' più indietro rispetto a noi. Infatti mi collego anche a una domanda che ti volevo fare in merito alla cronaca o alla metastoria. Cioè, tu preferisci in un romanzo storico o cosiddetto storico più l'approccio dello scrittore alla metastoria o alla cronaca? Ti piace di più la cronaca, mi pare di capire? Allora, tecnicamente mi piace più la cronaca, perché poi ovviamente, essendo di formazione, sono laureato in storia contemporanea, mi occupo tutti i giorni di storia contemporanea, quindi di fatto ho la mia formazione, la formazione tecnica, la mia architettura mi porta verso quell'elemento lì. Però attenzione che se la metanarrazione è fatta bene, con uno stile costruito, e le storie sono storie comunque bene o male, anche inserite in un contesto, poi con personaggi, con protagonisti, antagonisti, insomma, con una fiction, ma se la fiction funziona, a quel punto va bene. Però, per farvi un esempio, stiamo sempre di più comparando le fiction di scrittura con le fiction televisive. Voi pensate che noi abbiamo visto negli ultimi anni, soprattutto sulla Rai, alcune fiction che cercavano, perlomeno avevano la velleità di fare storia, ma che in realtà erano di errori e di Manipolazione. malformazione proprio. Sì, L'ultimo su Leonardo da Vinci, diciamo, ecco, diciamo che gli errori erano tantissimi, forse un po' troppi. Ecco, però ecco, se crei un contesto che è vero, e poi dentro quel contesto vero ci inserisci magari dei protagonisti che ti crei, ti inventi, ma che sono reali, a quel punto può funzionare. Cioè, Il nome della rosa è un romanzo storico che funziona perfettamente, sì. perché Umberto Eco la inserisce in un contesto reale, vero,
che è certificato, che funzionava così, poi intorno a questo si costruisce una fiction, però di fatto alla fine ti rendi conto che era plausibile come passaggio storico, che quello può funzionare. Bene, infatti volevo proprio parlare di Umberto Eco. Secondo te è il massimo scrittore in fatto di storia in Italia, nella letteratura italiana, dell'ultimo periodo e degli ultimi No, anni? no, no, No. ce ne sono tantissimi. Certo, lui è quello che più di ogni altro è riuscito a cogliere un momento storico, quindi il nome della rosa, già il libro, ma poi anche il film e poi il pendolo di Foucault sono due libri molto, molto, molto Vabbè, interessanti anche il e che Cimitero di sono. Praga mi è piaciuto tantissimo. Sì, sì, siamo un vicino un pochino meno corposo, meno attento, diciamo, rispetto, sì, molto ben fatto, molto ben costruito, però diciamo che quello che io preferisco in assoluto è il Pendolo di Foucault, che è sicuramente un libro all'interno del quale ecco, ha utilizzato tanti stili diversi, un'idea assolutamente innovativa, difficile anche da leggere, però a me è piaciuto moltissimo proprio perché ha saputo veramente fare storia in mezzo ad una storia, ad una fiction. Quindi, insomma, ecco, In lì ha parallelo, funzionato molto bene. Andrea, in parallelo ad Umberto Eco, un altro nome più o meno alla pari in Italia, mi senti? Sì, ti sento bene. In parallelo a Umberto Eco in Italia, negli ultimi 20 anni ne abbiamo tanti che si stanno facendo, però a livello di Umberto Eco credo nessuno, insomma, ecco. Stanno facendo molto bene, come dicevo prima, Stucul, Valerio Massimo Manfredi, Simoni, ce ne sono tantissimi che stanno facendo un ottimo lavoro, un ottimo percorso. E sono anche molto bravi perché riescono a fare storia facendola con i documenti. Quindi, insomma, anche se poi in realtà magari il mercante di Simone è un'invenzione, però di fatto tutto il resto funziona perfettamente, è plausibile e reale al 100%. Allora, parliamo un po' propriamente di teoria della letteratura. Io ti seguo anche per il premio Nabokov. Nabokov noi sappiamo che è cosiddetto uno scrittore postmodernista, anche se poi la definizione non è propriamente adatta, tecnicamente bisognerebbe andare nel profondo. In ogni caso, Nabokov ha sovvertito quelli che erano i canoni, le tematiche, le strutture narrative di tutta la narrativa, non di tutta, ma di grande narrativa che lo precedeva. In quest'ottica proprio della teoria della letteratura, secondo te, come grande romanzo italiano, inteso come romanzo storico, è possibile quest'opera in Italia oggi, al momento? È possibile realizzare il grande romanzo italiano? Allora, una piccola parentesi. Nabokov è riuscito a fare quello che ha fatto perché lui aveva una grandissima formazione russa e quindi arrivava con un bagaglio enorme ed è arrivato poi negli Stati Uniti d'America e lì quindi si è allegato ad un filone. Postmoderno direi più John Barth piuttosto che lui, però ecco Infatti, diciamo che io concordo. Siamo da aveva, molti che aveva, dicono che è aveva molto. postmoderno. Sì, un po' tirata, ma diciamo che preferisco altri ecco, su quell'elemento lì. Per quanto riguarda il romanzo storico in Italia, stiamo tornando a scrivere romanzi che sono ambientati nella storia, quindi ne abbiamo tantissimi e sono romanzi che vanno a cercare di scandagliare o di indagare soprattutto il Novecento italiano, quindi gli anni venti, quindi il fascismo, la seconda guerra mondiale, la resistenza e quant'altro. Io vorrei ricordare che ci sono tanti autori, anche di gialli, di noir, che stanno, uno tra tutti, Maurizio De Giovanni, che stanno ambientando molti dei loro libri negli anni 30 o negli anni 40, quindi stanno ricostruendo un periodo storico che è per noi molto interessante da indagare. Non dobbiamo dimenticare tutto il filone della letteratura resistenziale subito dopo la seconda guerra mondiale, cioè nel senso che alla fine, già dal 45 in poi, noi abbiamo avuto in Italia un filone resistenziale che ha accolto tra le file autori come Calvino, come Fenoglio, come Meneghello, come Pavese, Vittorini e molti, molti altri ancora che hanno raccontato
resistenza di un popolo, ma l'hanno raccontata con tutta una serie di stili, di passaggi, di scelte totalmente innovativi. Ecco, Beppe Fenoglio, il partigiano Johnny, è un romanzo che va molto oltre la letteratura esistenziale, perché sì, è legato a quel filone, ma se voi lo leggete ha uno stile di scrittura che ancora oggi è assolutamente innovativo, assolutamente innovativo. Quindi ecco, e faceva storia, e oggi leggerlo significa entrare all'interno di una storia, ma con uno stile che Beppe, che Fenoglio era, scusate, che sì, che Fenoglio è riuscito a fare e a compiere in maniera, direi, perfetta. Sì, in definitiva, quindi abbiamo parlato anche della tecnica, dello stile, ecco, applicato al romanzo storico e alla letteratura della Resistenza. Ma Andrea, secondo te il romanzo storico ha un'ambizione morale? Ecco, tu hai citato Elio Vittorini, per esempio, Il Garofano Rosso è uno dei libri che io ho trovato più erotici nella mia vita, uno dei libri più belli, insieme a pochi altri di Moravia che veramente mi hanno formata. Un libro bellissimo. E sì, non avevo pensato a Elio Vittorini, ma Elio Vittorini è stato un maestro della scrittura della Resistenza. Secondo te un libro della Resistenza o comunque un libro storico ha un'ambizione morale? Allora, non tutti i libri dell'ambito esistenziale hanno elementi morali, quasi tutti hanno qualcosa, e non tutta la morale che viene esposta è una morale che ancora oggi possiamo definire corretta. Ecco, Uomini e No di Vittorini è un libro molto tirato, molto difficile, ancora oggi è difficile leggerlo perché era assolutamente di parte e con una vite di cattiveria anche che andavano oltre la scrittura stessa. Sicuramente, se te mi parli di moralità, forse il libro in assoluto migliore su questo argomento è Il mondo e la prigione di Guglielmo Petroni, cioè nel senso Guglielmo Petroni è col suo capolavoro il padre di quello che è stato la rivolta interiore ed esteriore nei confronti del male, ma di come si può alla fine convivere con il male stesso e quindi domandarci come ne siamo usciti, ma come siamo usciti dal fascismo, dal nazismo, dal totalitarismo in sé e soprattutto quali sono state gli ingranaggi che hanno permesso il passaggio. Ecco, Guglielmo Petroni con Il mondo e la prigione è sicuramente un autore che dal punto di vista morale è forse quello che ci aiuta di più a capire tutto quel passaggio della nostra storia. Benissimo, bello. Mi è piaciuto molto questo intervento e proprio per questo mi sono incuriosita sulla tua visione da storico proprio. Che visione hai, Andrea, della storia? Secondo te la storia non facciamo propriamente della filosofia, ma più che altro come una critica anche della letteratura storica. Per te da critico, da letterato, com'è la storia? È un continuo di guerre, è un continuo di errori, di sbagli o può essere un insegnamento? Ma la storia, allora, sì, è una domanda un po' difficile, un po' particolare, nel senso che la storia ha una sua ciclicità, ma non ha una ciclicità perché si ripete, perché deve ripetersi tale e quale a prima. La storia ha una ciclicità perché l'uomo vive una ciclicità, nel senso che siamo noi esseri umani che abbiamo tutta una serie di necessità. Il nostro istinto animale, cioè noi fondamentalmente siamo animali sociali, il nostro istinto Giusto? animale primario, forse primordiale, ma anche primario, è quello di rompere le scatole agli altri, di far guerra, di impossessarci di qualcos'altro. Cioè, il desiderare qualcosa che appartiene ad altri è uno dei disvalori o valori, Ma anche delle dipende da movenze chi. della guerra, se pensiamo alla simbologia della guerra di Troia, per dire, appartenere, possedere, il possesso è una forma di guerra, perché oggi si tende a possedere quello che si vuole proprio, quindi possedere reti sociali, possedere territori, possedere potere nel senso più malato del termine. Questo potrebbe essere una fonte di guerra sociale anche nei paesi più occidentalizzati.
per non parlare dei paesi che vivono la guerra oggigiorno, che lì veramente non si tratta più di letteratura, purtroppo di letteratura storica, ma là si tratta di reportage, perché là cioè, non credo che quel tipo di letteratura, proprio la letteratura da reportage, possa essere del tutto inserita nel romanzo storico. Credo che la cronaca sia un qualcosa che non può essere romanzato del tutto. La cronaca è qualcosa che deve essere letto e su cui deve far riflettere tutti attraverso i giornali, attraverso la notizia vera e propria, non la riflessione. La narrativa pone delle riflessioni che secondo me hanno dei limiti nelle guerre che ci sono. Io credo che sia piuttosto inopportuno adesso per un inviato del tipo andare nelle zone di guerra che ci sono oggi, in vari posti della terra e scriverci un romanzo. Credo che sia un tentativo, un'arma a doppio taglio, ma un tentativo anche limitato perché noi possiamo Vabbè, ma riflettere. no, vabbè. Però, Sabrina, scusami, però sono due ambiti completamente diversi, cioè Infatti, nel senso, il giornalista che fa cronaca o l'inviato, il corrispondente che va, che so, in Siria, non ha assolutamente nessuna velleità, ma nemmeno l'idea di star lì a scrivere un romanzo su Homs o su Damasco, o comunque sulla guerra in generale. Di fatto lui è lì per far cronaca, cioè lì per raccontare il momento, l'immediato. I romanzi storici normalmente nascono alcuni anni dopo, cioè quando si è digerita la cosa, quando si è cominciato a passare, perché poi che succede? Che c'è un evento, si fa cronaca, dopo l'evento si fa, che so, magari un instant book, dopo l'instant book arriva, che so, gli atti processuali, viene la riapertura del processo, vengono gli approfondimenti, però per arrivare poi ad una digestione della storia stessa per farla diventare romanzo ci vuole poi tempo. ecco, è perché io volevo portare un po' il discorso proprio sulla riflessione anche di genere, perché la riflessione del fine del romanzo. Ecco, il romanzo storico, non avendo per fine la cronaca, non avendo per fine la mimesis con i personaggi reali, è già di per sé, proprio a priori, in definizione, nasce come riflessione, non nasce come mimesi. Ecco. Questo volevo dire. E, secondo te, quindi, nel momento in cui uno scrittore, perché tu hai a che fare con tanti scrittori che scrivono di storia, quindi lo scrittore, secondo te, deve essere sempre imparziale di fronte ai fatti della storia, riesce ad essere imparziale? Come si comporta lo scrittore? Tu ne avrai conosciuti tanti e ne conosci tanti. No, sì, però allora, guarda, no, allora, lo studioso, quello che si occupa della saggistica di storia, deve essere solo imparziale, ovviamente deve utilizzare le fonti, deve utilizzare tutti i tipi di fonti, deve compararle, deve confrontarle e a quel punto nasce la saggistica. E la saggistica, e quindi nascono gli elaborati che ti permettono di sostenere più o meno delle teorie, ma perché queste teorie sono suffragate da documenti cartacei, fotografici, visivi, e via discorrendo, tutte quelle che sono le fonti della storia. Colui che scrive un romanzo può scrivere anche un romanzo su Hitler, raccontando che in realtà Hitler era un alieno che veniva da Mm. Marte, insomma, capito? Però ecco, diciamo che se un autore che scrive romanzi storici vuole scrivere una cosa del genere, la licenza di scrittura, quindi gli permette di poterlo fare. Non deve però ingannare il lettore, a parte che i lettori se ne accorgono subito, ma deve spiegargli bene qual è il contesto, come funziona e perché è nata quella cosa lì e perché decide di scrivere una storia del genere, capito? Però sono due mondi che Quindi, sono separati quindi l'uno tu ti dall'altro. occupi piuttosto di saggistica in questo caso, cioè hai messo luce sulla saggistica storica, quindi l'atteggiamento del saggista è completamente diverso rispetto allo scrittore che scrive il Cioè, romanzo storico. Quindi, secondo te,
com'è possibile, tu che hai lavorato anche in delle biblioteche, com'è possibile e com'è l'approccio giusto rispetto alla ricerca di documenti e fonti anche nel momento in cui si scrive sia un saggio storico che un romanzo? No, allora, se decidi di scrivere un romanzo storico ambientato nel 1300 e lo vuoi raccontare dei Templari, allora prima ti studi tutti i libri di saggistica che raccontano la storia dei Templari, l'inizio, le cosa hanno fatto e poi fino a Filippo che praticamente le annulla, le cancella. E poi scrivi un romanzo, cioè nel senso prima ti informi, prima ti metti le tue belle radici, le tue belle fondamenta e poi a quel punto puoi scrivere qualcosa. Quel qualcosa, nel momento in cui avrai questo, quando scriverai, che so, di come erano vestiti i templari, non scriverai delle castronerie, perché lo sai come erano vestiti. Quando scrivi come si spostavano, come andavano a Gerusalemme, come andavano a Dacca, come andavano nelle terre con i regni legati appunto a grandi regni europei, non scrivi delle sciocchezze. Quando puoi scrivere di cosa mangiavano, di come si spostavano, di cosa parlavano e via discorrendo, non scrivi delle sciocchezze. Poi puoi inventarti il tuo, il tuo cavaliere che parte da Parigi piuttosto che da Tours, piuttosto dall'Inghilterra e a quel punto intraprende un percorso dei Templari. Però ecco, parti sempre da delle radici, delle fondamenta. Questo è anche perché poi nel momento in cui una persona che si occupa di storia legge un libro o un romanzo storico, se ne accorge subito che se vuoi fare un romanzo storico sulla seconda guerra mondiale e se hai i soldati tedeschi li metti in testa un elmetto inglese, è ovvio e naturale che molte persone non se ne accorgeranno, ma lo storico che lo sa bene quali sono le differenze, se ne accorgerà, chiude il libro e finisce ogni tuo rapporto con quel lettore lì. Sì, la mia domanda era anche più generica perché il pubblico che ci segue sono anche ragazzi che si vogliono avvicinare a questa forma di scrittura, al romanzo storico, e ho avuto delle domande di giovani studiosi un po', che sono un po' confusi. Loro mi facevano appunto delle domande che io ho raccolto e ti sto facendo su come poter approcciare al romanzo storico. Tu consigli vivamente nel pratico la biblioteca, cioè andare in biblioteca e rifarsi alle fonti o andare nei luoghi? La geografia o la storia prima di tutto? Entrambi, perché se vuoi raccontare la storia di Avignone, ti trovi in biblioteca, ti prendi 2 o 3 libri su Avignone, ti leggi il Papa francese, ti leggi tutta la storia delle diverse cerchie murarie intorno ad Avignone, e poi se ti capita vai ad Avignone, la visiti e tocchi con mano, magari fotografi i dettagli delle pietre che escono fuori con delle incisioni, delle scritture, eccetera, e a quel punto, tornando indietro, ti rendi conto che magari da una di quelle pietre può partire il tuo romanzo storico, perché esiste, c'è fisicamente è lì e quindi a quel punto può partire una storia che però te già conosci perché hai utilizzato, hai letto e studiato. Insomma. Andrea, prima di lasciarti e di parlarci un po' della tua attività e dei tuoi prossimi appuntamenti, volevo farti un'ultima domanda. Come vedi, non siamo rimasti molto in linea, brevi e concisi. Volevo chiederti, per quanto riguarda le donne, tu hai citato Elsa Morante, sapresti dirmi secondo te qual era la caratteristica, che ti è rimasta più impressa della sua scrittura, che noi possiamo ricordare? Ma, Elsa Morante, basta prendere la storia, aprire, leggere le prime 30 righe per rendersi conto lo stile, la capacità di sapere prendere per mano l'autore, il lettore e portarlo dentro la storia, la credibilità del libro, perché la credibilità del libro è fondamentale, e 4, il suo desiderio, cioè la voglia di raccontare una storia. E quando ti accorgi, c'è un'autrice, lei ci ha messo, se non sbaglio, 3 anni a scriverlo, però ecco, quando ti rendi conto che hai a che fare con un'autrice che ha voglia e te lo trasmetti, raccontarti quella storia lì, a quel punto te entri all'interno di quella storia e sai perfettamente come andrà a finire perché lei ti prende per mano e ti Il accompagna. E coinvolgimento sarà dello sicuramente un storico. successo.
certamente, lei è stata in grado di saperlo fare con stile e con capacità, come dicevo prima. Andrea, ci vuoi dire più o meno con le tue attività quali saranno i prossimi appuntamenti? Allora, a parte abbiamo moltissime presentazioni in giro per l'Italia da qui a settembre, perché poi tra le righe, pubblicando tanti libri di tanti autori in giro per l'Italia, abbiamo moltissime presentazioni, moltissimi incontri, abbiamo però anche tanti festival, per dire, il primo che abbiamo è il Tra le righe di Barga, che lo faremo i primi di luglio appunto a Barga in provincia di Lucca e poi alla fine dell'estate, a settembre, inizieremo con il Terracina Book Festival a Terracina. Ecco, in mezzo ci sono tantissimi frammenti, tante presentazioni, tanti incontri letterari, anche perché poi è naturale, si è aperto giustamente il mondo, dico giustamente, e per fortuna, e quindi abbiamo la possibilità di andare da una parte all'altra per l'Italia a presentare i nostri. Benissimo, Andrea, la mia intervista e le nostre domande sono finite. Io ti ringrazio e veramente è stata una bella chiacchiera da ripetere in futuro. Se vuoi aggiungere qualcosa No, al discorso? no, non, non ho nient'altro da dichiarare rispetto a quello che abbiamo già detto, nel senso che insomma, credo che abbiamo già Abbiamo messo molto nel sintetizzato quelli che sono insomma, certo. anni di studio e di passione per la storia. Probabilmente in futuro potremo fare un discorso un po' più approfondito sui vari reparti storici, magari sul fascismo, sul nazismo, vedremo in futuro anche con dei saggi. Tu ci hai proposto la locandina di un libro. Ci puoi parlare Sì, perché hai scelto quel libro? allora, le locandine in realtà erano due locandine, ma vi dico, uno è un romanzo storico che è legato in maniera specifica alla storia perché lei, l'autrice, si chiama Lida Coltelli e ha raccontato la storia di Ludovico Ariosto che fu commissario Estense, dei duche Estensi, e che nel 1522 raggiunge la Garfagnana per diventare commissario politico in Garfagnana. In quel momento lì tutto è vero, tutto è reale, l'autrice Lida Coltelli utilizzando i costumi, le ambientazioni, le location, il cibo, il dialetto e quant'altro e il modo di parlare. Ecco, in tutto questo, che è molto plausibile, l'autrice inserisce un giallo che si ambienta appunto in Garfagnana e Ludovico Ariosto, che è commissario, fu realmente commissario, in realtà era un commissario politico, era una sorta di governatore, diciamo, diventa un commissario come lo conosciamo noi oggi e indaga con un aiutante diciamo, in questa indagine. L'altro libro invece è di Renzo Paternoster, un saggio storico, e si chiama Il vizio dello Renzo che stupro, ed salutiamo. Renzo Paternoster, Il vizio dello stupro, ed è un saggio meraviglioso perché ci aiuta a capire che cos'è il corpo della donna e cos'è la donna in guerra, e non solo in guerra, ma cos'è anche oggi la donna come oggetto del desiderio, come oggetto di consumo e come oggetto di possesso da parte del maschio. Cioè tante donne vengono desiderate e vengono violate anche con violenza e lo stupro è uno degli strumenti che il maschio utilizza proprio per rendere personale il possesso di una donna. Ti ringrazio. Con questi due libri ripetiamo che l'attività di Andrea Giannasi è veramente notevole. Non lo dico perché ci è capitato di parlare in questi anni, perché finalmente lo posso palesare, però proprio perché ho visto che Andrea è non solo competente, ma ama quello che fa. E in un mondo dove va tutto secondo un vantaggio del profitto e delle vendite, è veramente una perla rara. E quindi mi sentivo anche di intervistarti anche per questo, per stima più che altro. Beh, perfetto. Eh, Va bene, grazie a tutti, buona Grazie a serata. tutti. Ciao Andrea, ciao. Grazie. Ciao, buona Buona serata. serata.